Anche Kate Winslet ha la sua stella sulla Hollywood Walk of Fame. L'attrice britannica ha ricevuto l'onorificenza riservata alle grandi star del cinema davanti ai fotografi e ai curiosi e accompagnata dalle amiche Katie Bates e Shailene Woodley. Onestamente non immaginavo che a questo evento ci sarebbero stati ospiti così importanti e ha scherzato dal palco l'interprete di Titanic, riferendosi alla scossa di terremoto di magnitudo 4.4 che ha fatto tremare Los Angeles poche ore prima della cerimonia. Ammetto di essermi spaventata, in quel momento stavo dando la colazione a mio figlio e mi sono ritrovata a correre verso l'architrave più vicino con il tiralatte in mano. Per l'interprete di Se mi lasci ti cancello, quella sulla Walk of Fame è la prima apparizione pubblica dalla nascita del suo terzo figlio, avvenuto un anno dopo le nozze con Ned Rock'n'Roll. L'attrice, che dopo sei nomination ha vinto l'Oscar nel 2009 per The Reader, ha anche una figlia dal primo marito Jim Tripleton e un figlio dal regista Sam Mendes.